quelle tanto sono cose che poi capitano a chi gioca a calcio, sono parole che si dicono in un attimo di nervoso proprio magari perché uno tiene alla maglia. Poi Luca è uno che è un veterano del De Angelis. Dispiace perché poi insomma scende in campo sempre il De Angelis, sempre per rispetto mio dovrebbero avere rispetto un pochino, evitare queste cose. Poi magari con Luca più tardi ci chiariamo, sicuramente sarà la prima cosa da fare. Diciamo che oggi abbiamo preso 3 punti, 13 con i 10 che ho preso io l'altra settimana sull'Inguine. Sì, però avevo tanta voglia di giocare, ci ero stato bene, ho giocato. La voglia per il calcio, pure mia moglie dice dove vai? Io no, stasera c'è la partita, non posso soffrire dalla panchina, mi piace troppo. L'amore che ho per il calcio penso lo sanno un po' tutti. Devo dire che sono molto felice per i primi 3 punti di quest'anno. Sofferti perché loro sono una bella squadra e gli faccio i complimenti, non è da sottovalutare, sono tutti giovani, hanno un bel gioco. Noi siamo stati cinici e abbiamo chiuso bene la partita. C'ho tanta esperienza quest'anno dentro al campo, a partire Versano, Valentino, Falconi, Midi, Minotti, grande bomber, Minotti è un grande bomber, mi costerà un sacco di bistecche Minotti, però ne vale la pena, no, contentissimo, anche perché contro la Pisana siamo stati sfortunati. L'altra settimana, giovedì contro la Roma, hanno vinto meritatamente, secondo me, in un campo dove non si poteva giocare. Abbiamo fatto un buon primo tempo, 1-1, poi qualche defaglianza nostra, un rigore, punizione, però senza stare a parlare di arbitraggi, tanto abbiamo perso 5-1, il risultato era netto, giusto che hanno vinto loro, ci sono mancati tanti giocatori l'altra settimana. Questa è la prima vittoria assieme a Mister Prisco, speriamo che sia una delle tante vittorie. Obiettivo intanto sono i 30 punti e poi dopo vediamo. Sui mattoni andiamo a giocare la prossima settimana, anzi saluto che sono amici, cioè questa settimana se perdiamo troverà la macchina sui mattoni, che la metto io, tanto c'è gomme.